Allora ci siamo, a stura qui non ti via stella e l'ora di Yuga. E l'ora lontana. Ma chi a stura qui è l'ora di Xabi Antoni. Yuga Moisen. Salut à tous et ringraziamo di essere con noi, non ta via Stella. Toujours fidèle au rendez-vous, e Mola di Gaissem, ai Sabi Antoni, due belle squadre. Siamo contenti di ritrovare i nostri amici di Spegnivoghi, l'amicale du CSP d'Ajaccio, con cui i suoi sostenitori Pierre Battistini, Etienne Gambotier, François Mattei e Patrick Campus. J'avais dans des ordres. Il y avait un remplaçant dans l'équipe. Donc c'est bien Patrick. Ça va? Comment t'es? Bon, due parole di UCSP. Semi bene. No, due parole su CSP, l'amicale. L'amicale di Spignavoghi da Iaci è la rappresentazione di Spignavoghi da Iacini nei domeni culturali, sportivi e sociali di noi. E mi dite due parole non ta Vilipuccia? La Vilipuccia è un'associazione di pompieri che appeta all'amicale, fa assai animazioni per la Maridò. E bon, qui pendant una settimana ne va tutt'attorno di l'isola a velo, a bicicletta, come volete. Volete sciacquare la squadra di Spegnivoghi, l'amicale di CSP Iacini. E chi la Luga contro i giovani, ti dia squadra tre faccio un paio con Lena Navarre, Marie-Françoise Gantellier, un nostro Paul Pogba di Xabi Antoni, Brandon Andreani. Brandon. Dunque, ma avete ancora tre faccio un paio e tre faccio un paio chi è? Allora, siamo un gruppo di studenti, siamo tutti e tre in corsi, ci stiamo dopo un anno e diremo a corsi per far sentire le nostre canzoni e mandare a potenza con il rock e tutto. Ma che cantate tutto, non più? Ma facete tutto su Brandon? E tu hai fatto tutto? Abbastanza. Pogba fa tutto? No, sì, no, perché è professore di no. Dite tre faccio un paio, non si dice mica tre faccio un paio. Si può dire lui. No. Si può dire lui, si può accordare o no? Ah bon, come chi ora è o chi ora Che so? ora so? Oh, bravo, puoi dire sciaccamanà. E un parlo anche a me Xabi Antoni, a me Patrizia Catacega, salute. Buonasera. Salute. Cadava un goleador di Xabi Antoni, le Munasapè, ancora raffica. Poi conosci tu Yogo, Avevo conosciuto Yogo, a Raffica, sei domande più o meno difficili, rispondete all'estra, all'infuria, hai pigliati 20 punti. Se non mi sbagliate mica, di sicuro. Allora, cominciamo con la prima domanda. Si comincia pianamente bene, ma si comincia anche da dove è lanciata a Vusea Arianna. Sono i Spegnivoghi che hanno picchiato? Curu in Guyana. Curu in Guyana, risposta onna. Di chi paese corso era originario il capitano Albert Preziosi, che lo era il babbo di Gheddafi? Bezzani. Bezzani. Di sicuro. Babbo di Gheddafi, infine. Chi razza di cane ha tempo? Chi razza di cane ha tempo in comprendo la rivista televisuale Telezed e di un cane dell'ispettore Colombo. Chi razza è? Tequel. Aspettate che c'è 30 milioni d'amici mi chiamano. Tequel. Tequel. No, in cane si conosce nulla, dire un basset, le basset. Pas grave. No, j'ai bien tenté. Parliamo di ballo.
di Garracci. In chi altra squadra corsa di ballo, capitano di Sporting, Sebastian Schilacci e Aduga. Allora, so spegnivo chi hanno La picchiato. SEA. Alla SEA, Totto Schilacci, risposta a voi. Non te lo dico più. Non te lo dico più. Come si chiama su Yoko Video chiamato anche WOW, WOW, è adattato al cinema in 2016 in cui sono posti loro che loro. J'ai compris, c'est... World of Warcraft. Scusate? World of Warcraft. Warcraft. Et Warcraft. World of Warcraft. C'est ça. L'ultima domanda di Raffica. Oggi è l'ultimo dischetto prodotto da che gruppo? Basta una volta, eh? Come? Canta Vulugo. Canta Vulugo. Voilà, c'est ça. Due parole quantunque non sa produzione che mi pare importante oggi, per significare, ci ricordiamo di ieri, oggi e domani, o di scelto di oggi per significare che canta il Blu Gorso di un gruppo che rappresenta la tradizione ma di noi a modernità, lo dinco, e dunque una maniera di fare tra gli anziani e i moderni, tra quelli veri e quelli oggi. E noi due squadre sono vicini, 40 punti per i Spagnoli, 60 punti per tre Fatumpagno. E allora, o buzzer ha da poter riposarsi appena, giochiamo a varia via. A varia via, una domanda e tre risposte possibili, vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio tre proposte. Rispondete bene, pigliate 20 punti, vi sbagliate, vi gacciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E ora cominciamo con Spegnivo, posto che avete 40 punti per ora. Allora ascoltate la prima domanda e le proposte di Patrizia. In 535 a.C. una coalizione vince la battaglia navale di Alalia contro i Vucesi e piglia il possesso di Corsica. Questa coalizione adunia Dunque gli Etruschi e i Cartaginesi, i Romani e i Lombardi o i Sarragini e i Lombardi. La première, je pense. Nous sommes en moins 35, moins 535. En 535 avant Jésus-Christ. Oui, c'est les Étrusques, je pense. Ils ont fait une belle colonisation chez nous. Étrusques et Carthaginois, Romains et Lombards ou Sarrasins et Lombards. E mi ha pigliato la prima risposta. Etruschi e Cartaginesi. Sì. Risposta buona. Le Etruschi erano via da male, anche i Bugei si stallessi in alluminio marino, dunque si sono alleati ai Cartaginesi per cacciarli dall'aria all'epoca. Qual è su di questi tre film italiani? Tre film italiani, dunque, non ha mai guadagnato l'Oscar di un film straniero. Allora, tra La vita è bella di Roberto Benigni, La stanza del figlio di Nanni Moretti o allora Cinema Paradiso di Giuseppe Tornatore. Cinema Paradiso. Lequel de ces trois films n'a jamais remporté l'Oscar du film étranger? La vita è bella, La stanza del figlio, Cinema Paradiso. Diremo la seconda. La stanza del figlio. Bravi. Allora, Benigni e Lulaudu in 1998, Tornadore in 1989, in quanto Nanni Moretti non l'ha mai avuto, ma ha ottenuto a Balmarolo in Cannes, per questo film in 2001. Ecco. Giochiamo, ci le conosce a televisione e un latino.
E che dice? Adesso io. Allora, ascoltate, che espressione, che significa in latino, fanno parte di libri, è un nome di un'emissione culturale di PPDA, Patrie Pauvre d'Arvor, tra il 1989 e il 1999. Allora, tre emissioni, ascoltate. tra Vox Populi, Ex Libris, Ex libris. Nec Plus Ultra. IRM ex libris. Perché conoscete il latino, ben intendo. Parlo latino. Couramment, risposta ona. On a un expert en latin, diria. C'était toi notre expert en latin. Ecco, PPDA che parlava di libri dunque. Tutti io non parlo niente. L'ultima domanda di Savaria via. Secondo espressione, a barca condotta da due capi, continua Dionco. Sta sopra logo, va più in furia, va uvondo. A barca condotta da due gabi, sta sopra logo, va più in furia, va a uvondo. Piavondo, va uvondo. Piavondo. Va uvondo. Beh, Chi è questa qui a risposta, lì? risposta ona. Allora, per ora, quanto ci sei? 80 punti per spegnere fuochi, bravi. 100 punti. Per tre faccio un paio, siete sempre in testa. E diciamo a trappola. A trappola, riuscite a provare di far cascare l'altra squadra in questa famosa trappola e ora cominciamo con quelli che sono secondi per ora. I nostri amici spegnivo gli acini, dunque avete preparato una trappola. Non sapete se lo conosce o ballò. Conoscete o ballò? Yeah. Allora, ascoltate, tra la SEA e lo Sporting, qual è il primo club a aver ottenuto un statuto professionale? Ça c'est un. Yeah. Qui de la CA ou du SCB a accédé le premier au statut professionnel? C'est la CA. C'est ça. Milite la CA. Et par quoi tu vas mettre mon attrape ou là? Et voilà, c'était pas ça. Sinon, dire semplice, tra la CA e lo Sporting, je choisis. No, pensavo. l'hanno avuto Tremendui in un 1965, a tempo. Ecco. Dietro una trappola, avete preso 20 punti, spegnivo. Corpaccio. Attenta, vai, Corpaccio. No, che non è con Corpaccio, che se faccio, un po'. Faccio una, si dipende. Faccio. Bon, no, un'amica veramente una Un trappola. regalo questo. Allora, bon, forse voi conoscete, Michel Mallory, voi conoscete? Sì. Ma chi è uso il nome? Sono casata, dunque è uso nome. Conosco bene la zia, ma... Dunque un'amica una trappola, ma sia sappiamo si sia sa, quando si sa. quando si sa, un'amica una trappola. D'après sa mère, uso un nome, Michel Mallory, un nemico... Questa sarebbe a trappola, ma un'amica questa. No, l'amica da- Bon, Ah, so che c'est- donc c'est un nom de scène. Michel, donc Jean-Paul. Mallory, dunque Cugurno. Mi pare evidente, Dunque, Cugurno è una casata vastiaccia, Non sta Per Charles, caso, che non devo corsi capare, che non devo Dunque, i vastiacci a Sano che lui si chiama Cugurno. Dunque, abbiamo 100 punti per Spegnivochi, tenete a strada. 120 punti per tre faccio un paio, siete sempre in testa. Dunque, Muradiuga a un sciappacazzo. Tenete forte, un enigma, 5 indizi, il primo indizio pigliati 60 punti e poi dopo facciamo 10 punti a ogni indizio che vediamo ancora Patrizia. Allora, cerchiamo a qualche sia, una personalità, ci ho trovato su qui,
Podia essere nato in suo paese che porta un mio nome, ma sono nato in Ajaccio in 1880 e a mia vita sana mi hanno ispirato questi paesaggi. J'aurais pu naître dans un village qui porte mon nom. Je suis né à Ajaccio en 1880. Lorenzo Vero. Lorenzo Ero. Non, non Michaelo. Michaelo. Bien cherché, je crois que c'était un peu plus tôt. Allora, continuiamo in lui, mi viaggi a da guiso colori. Da Britannia a Sologna, a Elande, all'Alpe, ma soprattutto a Corsica, dove ci aiuterò i più belli paesaggi. Bon, si comincia a indovinare ciò che l'era uso mistero, no? un mestiere. No? Allora continuiamo in 3 per 40 punti. In Parigi abbiamo frequentato Ugotà mondane dell'arte, che senza volermi montare a sega, ma non trovo un certo talento. À Paris, j'ai fréquenté le Gotha mondain. De l'art, hein? Senza montare a sega, bon, ma non trovo un certo talento, hein? Je pense qu'il y avait un nom de village. Tranquille, tout ça. E ti capito che cerchiamo un artista, dunque, ma... Sempre capito. Allora, senti un'idea. Oggi, a nome mio, si vage a Vesta io Vigo. Peri, comment? Peri, guarda. Gabriel Perret, non, Gabriel, c'était long. C'était un maire d'Ajaccio, Gabriel Perret. No, mica Gabriele, ma Peri, il famoso che non cerca. Voilà, allez. Un peintre, bon, allora Victor, di già. Père e Lucien sarà una risposta buona, allez. Il famoso Vittore Lucien Peri era un paesaggista è diventato famoso per il suo stile e la sua tecnica tra lui e Verre. Ha girato a Francia, i più belli regioni di Francia, ma è buttato sempre in Corsica dove la trova dipinge i più belli paesaggi. E comunque avete preso 30 punti, dunque, bon. 120 punti per voi e 130 siete passati in testa. Dunque. Ci adesso una bella finale, anche a gatta cieca, lì. Volete pigliare 10 punti, ma vi pourremo cacciare 10 punti e regalare all'altra squadra. Siamo pronti? Siamo pronti. Qu'est-ce qui va prendre le champignon? Bon. Allez, ascoltate il primo ritaglio. Tu si... Tre faccio un paio. Ma il consiglio, Giampaolo Boletti o canta Bobo Corso? Risposta buona. È vera che l'ha registrata con Cantaudo Burgos, ma l'ha cantata in da solo. Un altro ritaglio. Le bleu de nos baisers du début. Tant d'azzur. Spedivochi. On va trouver Alain Souchon maintenant, le titre. L'amour à la machine, ouais. L'amour à la machine. L'amour à la machine, risposta buona, allez. Allez, on entre. Allez, vas-y. Ah, Spedivochi. Modern Talking, Modern mais... Talking et... Hein?
Le titre en No, anglais, si il faut dice savoir lui, le dai, dire. detto, eh. Le titre, il faut savoir le Ah, dire. va, basta. A poco preso, You're my heart, in my when style. my heart- In my style. You're my heart in my side. You my heart. You're my heart. Yeah. In my style. You my... Soul. No, soul. Soul, voilà. soul. Allez. Abbiamo risposta a voi, allez. Boh. Le mura essere simpatiche. Semplicemente un titolo, ascoltate. Quella che nasce e che fiore. Madonna. Canto d'amore o ti tengo caro. Di regola è canto d'amore con il titolo, ma chiamato più spesso ti tengo caro. Sa tutto, risposa buona. Oh. Attenti a va, tube. Quella che canta. Après le titre. Se non trovate mica un titolo qui non dico più nulla. Quella che canta? John Lennon. John Lennon. E chi cantava? Woman. No, Woman. John Lennon, risposta a voi, allez. Attention. Titre, interprète et chorégraphie. No, la chorégraphie, on est imbattable. Là, attends. Alors là, en chorégraphie. Voilà, il va falloir être rapide. Hein. Ascoltate. Quella che è spagnolo. Dis-toi, moi, tu dirais bon. Senza animo, titolo. Chanson populaire. Bon, alors on remet la chanson et chorégraphie. Hein. Bien sûr. Chorégraphie. Ascolta, allez. Est-ce qu'on a droit au Claudette? Est-ce qu'on a droit? Comme une chanson populaire. La musique comme un vocal. Vabbè, ciò che Lucio la fa di questa Bah, emissione. c'est la pire chorégraphie que j'ai vue de ma Ma l'hanno fatta. Patrick n'était pas dans le rythme. Sta di coraggioso. Non, des égaux. On a notre Perché mi sono Claudette, fatto. elle est fatiguée. Ah, c'est pour ça. Allora, abbiamo 140 punti, Padre faccio un podio, bravi. 170 fai per i voi hanno vinto. A tempo erano più numerosi, eh? Allez, regali per tutto il mondo. Cu Afnac Daiacciu e Wico, i tre vincitori hanno da stare in connessione. Ognuno si vince un telefonino e una carta di regali. L'altri sanno da Pudelica con una sporta per uomo di prodotti industriali di Charlantona. Ecco, bravi, due belle squadre, un bello pubblico, volete giocare con noi, bon, ci iscrivete, andate alla nostra pagina Facebook o andate pure e giocate, non sul sito sabiantoni.tv. Salute Patrizia! Salute, buonasera a tutti. Noi non abbiamo mica ballato, ma comunque, oh, questa storia ve le ho detta in folia. Allez. Bon, ci seguite sempre tutte le sere, allora da qui una stondetta. L'informazione non ta via stella, noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao!